Io Thomas, scelgo te Elisa come compagna per affrontare insieme le gioie e le difficoltà della vita. Scelgo te perché mi completi, mi doni amore, gioia e serenità. Scelgo te perché non potrei desiderare donna migliore, una donna che sa essere mia amica, mia amante, la futura mamma dei nostri figli e finalmente mia moglie. Io Elisa, scelgo te Thomas come mio compagno per la vita, promettendoti di vivere nel calore del tuo cuore e di considerarlo sempre casa. Scelgo te perché mi rendi felice solamente con la tua presenza, una cosa così semplice ma che vale così tanto. Scelgo te perché sei famiglia, sei rispetto, sincerità e amore. I swear it will get easier, remember that with every piece of ya. And it's the only thing we take with us when we die. Keep this love in a photograph. A presto A presto A presto A presto A presto